Anna chissà dove sarà Anna? Allora io non sono da nessuna parte anche perché io non riesco a capire se i ruggiti li ho sentiti perché tu ruggisci molto forte Fortissimo come un leone pazzo Ma perché eri molto vicino? Però è già così Anna effettivamente non ti trovo quindi sei molto ben nascosta Spostati un po' così io magari ti vedo andare in giro d'accordo? Che non ti vedo vai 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 è peggio così io vado in giro acquattata Vai in giro acquattata vai in giro come ti pare però basta che vai un po' in giro perché non ti trovo sei introvabile sei Veramente molto difficile da battere Super surprise Però tu sei un po' cattivo Perché smettiamo di camminare le pre e poi li uccidi Un po' cattivo Anna tutto bene? Anna che Zumba stai facendo Assessi sto facendo stretching Non credo che funzioni questo genere di roba E poi posa di riposo silenzio Ma poi scusate se state facendo Zumba con Feri come insegnante quella vecchia maledetta Proviamo un bel salto pirotecnico Ma questa è Zumba Che salto slincia Guarda a me quel veicolo sta piacendo un sacco Allora te la darò a te la mia banana Oh che bello Ehi non lo voglio più Dalla ciclo Che schifo non voglio darla ciclo Eh beh la prendo però Ok entra dentro Bambini Cosa c'è? Ho bevuto la coca cola Dovete far giocare anche il fratellino Vieni qui il fratellino Oddio ma guarda come corre ma hai visto? Anna vieni Oddio E posso buttare il fratellino Ma sentite per stare dietro a tre bambini bisogna avere tanta energia Sì ma buttalo Allora deve giocare anche lui E basta Posso dare una sventola Taglia Ah che dolore Ma hai sentito la tua diamante Quello di Xp Oh quello sarebbe bellissimo di brutto Sì Anna Vorrei io È qui È qui Non è bello quello? Sì stai zi Perché non hai fatto ancora il tuo colorato? Perché sto finendo di cercare i colori Qualcuno la può cacciare dal server per cortesia Non voglio farlo però Perché è una cosa raccapricciante Ciao Anna È veramente raccapricciante Vieni e fai sta cosa Sto finendo di cercare i colori Ma cioè io non ci posso credere Vabbè Per colpa di Anna Ringraziamola a tutti Perché noi non vedremo il diamante arcobaleno Ce l'ho Oh mio Dio Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Sì Sì Ok sono pronta Sei pronto? Te l'ho chiesta Ok Dottore soffro di personalità multipla Vi prego aiutateci Allora questo Ma quella roba ti ha strizzato? Questo è un insinocico Cosa hai fatto? No dai lasciami stare Lascia subito Lascia subito No non voglio Cico lascia subito Voglio stare qui con te Anna smettila di andare Anna Cosa? Anna Che c'è? Torna subito indietro Sono indietro No sei avanti Ok Facciamo la catena? No Ok questa è Ciao bello Come ti chiami? Eh siamo chiusi in ascensore Eh Eh però Ti scazzotto Ti do la taglia Si scazzotto indecentemente Vai giù Lasciami Lasciami Devo vendicarmi di brutto Ma gli altri due fanno schifo Ma volete pissarvi? Tentati si Prendi qui Aspetta po' In faccia Anna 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 No Anna aspetta Anna Scappio Scappio tantissimo Aspettila Non riesco a buttarla di sotto Mi ha svenuto Piedina aiutami Grazie No sta cadendo Aspetta un po' Pisto Sono tornato No che cos'è sta groviglio Maledetti Vogliono tutti te Dai giù No Devo fare un comandino Simpatico simpatico Per attivare ad Anna Il comando Dovrebbe essere qualcosa così Activate Spina VGF Ok Ah Ha funzionato Che bello Sì sì Senti i rumori Non ho ancora capito niente Le ore nell'acqua E l'acqua fa pure un certo rumore Quindi io adesso La sposto E da questo momento in avanti Farò finta di non sapere niente Come mai sta succedendo questa cosa Non lo so Non ne ho idea Anna Madonna Ma che è Ma che succede Hai sentito qualcosa di strano Anch'io Oddio No no Mi si è rotto Laio mi si è rotto Minecraft Ah vero Che cos'è Anche a me io sento dei suoni strani Ti giuro Sento i suoni tutti roti C'è un mercato Ma che è ste pecore Che me l'hai fatto tu qua Ehm Ah No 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 Voglio delle pecore No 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 Vieni qui All'Ottalia Oh ma cosa c'è Ma siete sempre pazzi Fermati Vieni qui Vieni Oddio no Ma anche se tipo faccio così Ma piano Fermo Sei fermo Sei fermo Vado Ok questa è una bella macchina sportiva Sei da sola È partita bene Amici Ok perché nessuno sale in macchina con te Sì sono da sola Ok Infatti non mi porta nessuno Non si porta nessuno Ehi guarda ha preso il volo Tipo volo Il tetuccio però di questa macchina dal tetuccio Molto agile Mi sa che causerà morte Eccolo Bomba Morti tutti Morti tutti Questa parte è terribile Raich via Quella lì proprio secca Secondo me Se prendiamo la rincorsa di più E riusciamo ad atterrare direttamente nell'acqua Potremmo salvarci Dima è impossibile Cioè vuole una macchina Astro veloce Eh bisogna prendere anche un po' più di spazio Anna sei mo Cioè è inutile anche Che continuiamo la caduta Perché sei proprio Sì va bene Dai basta Cioè è proprio morta morta Quella porca porca Della mamma di Alex Non ci posso Oh Brava No ma c'eri in mezzo al caldo Io non ci credo Se tu non c'eri Io facevo Toglietevi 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 Oh ci sono così Toglietevi Mi sto togendo Oh Alla gristo mio Vai via Oh Anna non mi sembra per niente gioiosa Di giocare a questa modalità insieme a noi Io sono terrorizzata Dal giocare a questa modalità Anna mi sta facendo molto arrabbiare Se non si mette a urlare Come una pazza In questo esatto istante Io ti giuro che mi arrabbio come un matto Sono pazza Non ho capito Com'è che devo parlare Come una pazza Esattamente così Per tutto il resto del video Come una pazza Oh mio Dio Verso il ponte Come una pazza Ok perfetto Adesso Alex Ah sono pazzo di brutto pazzo Sto pazzando in giro Ok adesso cito Eh non molto Ma Vabbè è così mi piace Ok Anna continua a provare Eh ma poca vacca Sì però non devi Acchiappare i brutti per due Già Grande guerra oggi Su stick fight Sì ci pestiamo Durissimo Pazzesco Ok Allora a me non mi piace sto gioco Perché ogni volta vinci sempre te Ma non è vero Qua vinci sempre te Non è vero Qua vinco io Non è vero Non è vero Un pestaggio Un pestaggio durissimo Wow È vero Sei morto Mi sa qui Vero È vero Vico sempre io Potre essere morto Ma non ho intenzione Di droppare la corona Oddio Questo è impossibile Il tapirulante Non vi toccare Prima di tutto dovremmo Ognuno dovrebbe dire il suo colore Perché altrimenti Io sono il dono rosa Io ero giallo Che bello E io sono il verde Sono il dono I round in questo gioco Durano veramente poco Quindi dobbiamo cercare Di essere forti E di non morire subito Perché altrimenti Non spararci Non spararci Chi è il rosso Chi è il rosso Ah sei morto È pieno di serpetti Sono morto io No i serpetti Serpetti Dai serpetti Questo gioco è Io sono morto In mezzo ai serpenti Una ciucciata pazzesca Era un schifo Tremendo No i serpetti Che schifo Scusa E Anna sta vincendo Sta prendendo prepotentemente Il comando di questa partita Cosa che non mi piace per nulla Quindi mi impongo Non dobbiamo invitarla Lo sai Dobbiamo giocare senza No attento le ponte No no Non ci posso Non ci posso Non ci posso Non è possibile Ok Eccomi qui Mia zia Vieni qui Vieni qua zio Zia Ti scapio Ma cosa stai dicendo La tiro via Io scommetto sul pirata Sono pazzo Sono pazzo Sono pazzo di più io Aspetta che adesso Eccola qui Ti ho preso Ti ho preso Ti ho preso L'ho dall'ultimo sangue Vieni qua pizzone Strecato Buttati subito Di sotto Deve morire lui Sotto Allora strecato Devo stare dieci minuti A guardare Vai Ma che tratto mi sono Che cos'è questa cosa Che cos'è questa cosa Scusami No Avete buttato E' l'accelerazione Oh ma ti lasciami Dalle palle Ecco qua E te ne vai Me ne sto andando Guarda sono brava Me ne sono Cretina Guarda adesso io Devo stare qua A fare manovre I parcheggi Perché tu sei tonta Eh Che cos'è